In Marzala, io queste cose le becco al volo. Ho fatto per tanti anni la cronaca rosa. La cronaca? La cronaca rosa, no? Ma lei è proprio di Torino. No, non proprio di Torino. Io sono nativo di Polignano a Mare, provincia di Bari. Ah, io sentivo rosa, cosa? Però mi sento piemontese dentro.